vivrò delle vostre emozioni raccontate durante il giorno imparerò ad ascoltare i silenzi che mi avete insegnato le parole non erano mai troppe grande la vostra umiltà nella semplicità di uno sguardo regalando un abbraccio i baci erano difficili sulle vostre guacce ruvide come le mani che fin da giovani avevano lavorato sento trafiggermi il cuore per non avervi più vicino e respirare la vostra aria genuina venuta dal tempo passato devo rallegrarmi per avervi conosciuto per i momenti vissuti insieme leggendo il vostro cuore amplificato dalla voce tenue grazie